Parco Hotel Paglianza 3 Stelle Peschici nel Gargano in Puglia Elegante e riservato, è il luogo ideale per chi vuole dalla vacanza relax e privacy Con accesso diretto e privato al mare, è immerso nel Parco Nazionale del Gargano dove spiccano pini secolari e fiori multicolori La pineta si staglia sull'azzurro del mare, creando un'atmosfera da paradiso Dista 6 minuti a piedi dalla spiaggia privata e a 11 km dal centro storico di Peschici Escursioni incluse Vieste, la perla del Gargano E Vico del Gargano, uno dei borghi più belli d'Italia